ci chiedono di parlare ancora una volta e di parlare di più della fiducia, dell'amore e della paura. La vibrazione dell'amore è contraria alla vibrazione della paura. Quando entra la vibrazione dell'amore non ci può più essere paura. Per questo che è così importante che noi stiamo in questo periodo sempre di più all'interno di questa vibrazione. Per fare questo dobbiamo anche alimentare la fiducia, dobbiamo farla crescere dentro di noi, dobbiamo essere davvero in profondità convinti che il lavoro che stiamo andando a fare è un lavoro reale, è un lavoro che serve per tutta l'umanità e non solo per noi. Entriamo profondamente nella fiducia di quello che siamo, entriamo profondamente nel riconoscimento di quello che siamo. Impariamo ad avere fiducia in quello che sentiamo. Impariamo ad avere fiducia nei segnali che riceviamo durante la giornata. Impariamo ad avere fiducia nel fatto che non siamo soli, che siamo accompagnati veramente. Quello che succede ora sulla Terra è importante non solo per gli abitanti della Terra, ha un'importanza molto più grande. E noi siamo accompagnati in questo e con tutta l'umiltà che possiamo avere, dobbiamo comunque avere anche il riconoscimento del valore di quello che andiamo a fare. Aumentiamo la fiducia dentro di noi. Dipende anche da noi che questa fiducia cresca, che questa fiducia prenda tutto lo spazio che deve avere dentro di noi. E mandiamola all'esterno, perché possiamo vivere con gioia questi momenti di unione, questi momenti di riconoscimento di quello che siamo. Sentiamo la gioia entrare a fare parte della nostra vita. Accettiamo che la gioia entri a fare parte della nostra vita. Accettiamo di essere degni che la gioia entri nella nostra vita. E stiamo in ascolto di tutto questo. Teniamolo dentro di noi e stiamo in ascolto. On nous demande de parler encore de la confiance, de l'amour et de la peur. La vibration de l'amour est contraire à la vibration de la peur. Quand rentre la vibration de l'amour, il ne peut plus exister de peur. C'est pour cela qu'il reste important dans cette période que l'on reste à l'intérieur de cette vibration. Pour cela, on doit alimenter la confiance et faire croître en nous-mêmes cette confiance. On doit vraiment aller en profondeur et croire et être convaincu que le travail que l'on est en train de faire est un travail réel. C'est un travail qui sert pour toute l'humanité et pas seulement pour nous. Entrons profondément dans la confiance de qui l'on est, entrons profondément dans la reconnaissance de qui on est. On est accompagné en cela. Et avec l'humilité que l'on doit avoir, on peut aussi avoir la reconnaissance et la valeur du travail que l'on va faire. Augmentons la confiance dans nous. Cela dépend de nous que la confiance croisse en nous-mêmes. Pour que la confiance prenne tout l'espace,
qu'elle peut prendre à l'intérieur de nous. Et envoyons à l'extérieur tout cela. On peut vivre avec joie ces moments d'union et de reconnaissance de qui on est. Sentons la joie entrer et faire part de notre vie. Acceptons que la joie fasse partie de notre vie. Acceptons d'être dignes que la joie rentre dans notre vie. Restons à l'écoute de tout cela et restons à l'intérieur de nous-mêmes. Envoyons